Applausi Uffare Te, tenne mente quando è bello Questa filoviglia terra a terra Sembra un campo di concentramento Che figura che facciamo? Tutto il mondo c'è tenne mente So cosa che ci fanno? No, non so cosa che ci fanno Muovono la statia I turisti vedono tutti sti lucetti Pecci nonno, pecci nonno Ha come tenne biciclette Ma anche i cenni I viti avrino la sala che è Che successe ha visto? La luce del ferro Voi, noi Guardate miglia e miglia Amici dei marinari Ma, lasciate il mondo come steve Ma ha detto Noi ci muoviamo Non ci fermo nessuno Quando ci mette dopo unione Che fai Che fai Che fai Applausi